small town with a very large imagination. Lay alone in his room with his radio on, looking for another station. But when the static from the mouthpiece gave way to the sound below, James Dean went out to Hollywood and put his picture in a picture. Un cordiale benvenuto a tutti dal vostro Daniele Scarampi per la consueta rubrica di cinema, Cinemax o di Sensi dei Cinoni. In questa puntata ci occupiamo di un grande film evento, attesissimo quest'estate, ovvero l'ultimo film di Ridley Scott, Nessuna verità. Un film scomodo, intricato, ma soprattutto particolarmente importante perché tratta una tematica forse già trattata in passato, ma molto delicata, che è quella del terrorismo internazionale. Una specie di spy story molto camaleontica e frenetica, dove vinti e vincitori si scambiano continuamente i ruoli, e tra l'altro interpretata da due grandi attori hollywoodiani, Russell Crowe e Leonardo DiCaprio, diventati ormai un po' i due attori feticcio di Ridley Scott. Questa spy story che tratta appunto di terrorismo internazionale, quindi della lotta a Al-Qaeda, ma soprattutto della lotta alla Jihad, alla guerra santa internazionale, si svolge anche su due piani narrativi piuttosto diversi, incarnati da due personaggi della CIA, ovvero Leonardo DiCaprio e Roger Ferris, che è un agente che lavora sul campo, conosce a perfezione l'arabo, sa quali sono le regole del gioco e lavora proprio a contatto con una realtà pericolosissima e quotidianamente pericolosa, mentre Russell Crowe è Ed Hoffman, che è il suo supervisore di Washington, il gran capo della CIA, che tutto vede dall'alto del satellite, delle microspie, e che cerca di orchestrare la sua personale battaglia contro il terrorismo internazionale. Perché due piani narrativi che sono impersonati dai due protagonisti? Perché quando Hoffman incaricherà Roger Ferris, ovvero l'agente speciale, di mettersi sulle tracce di Al-Salim, ovvero un pericolosissimo jihadista, e quando chiederanno aiuto ai servizi segreti giordani, ecco che la rincorsa al pericoloso criminale si svolgerà con due metodologie diverse. Infatti Russell Crowe incarna un po' il capo della CIA, che non si fida di nessuno e cerca di combattere la sua personale battaglia al terrorismo e di redimere l'umanità intera, sacrificando vite senza nessuna importanza, mentre Leonardo DiCaprio, che è l'agente segreto ma lavorando sul campo conosce l'orrore di quei posti, cercherà invece di combattere una battaglia non personale, ma cercando di salvare anche delle vite, come invece il suo capo non solo non farà, ma cercherà di ostacolarlo in questo. Un film che ha avuto un grandissimo successo americano, come era previsto, un montaggio veramente, a mio parere, straordinario, una qualità dell'immagine altrettanto straordinaria, interpreti motivati, bravi e soprattutto azzeccati anche per i ruoli, e una regia sapiente e precisa, come Ridley Scott ci ha sempre abituato fin dai tempi di Alien, quindi degli anni 70. Anche per questa puntata è tutto, un cordiale arrivederci dal vostro Daniele Scarampi per il consueto appuntamento con Cinemax o di Sensi dei Cinoni. His room with his radio on, looking for another station. But when the static from the mouthpiece gave way to the sound below, James Dean went out to Hollywood and put his picture in a picture show.